Salve ragazzi, bentornati sul canale e benvenuti in questo nuovo video. Oggi andremo a realizzare un telaio e uno sportello predisposti per una nicchia in muratura e vedremo anche come montare molto semplicemente, senza dime e l'aiuto di accessori, le cerniere a scodellino. Tutto questo dopo la sigla. Vi auguro come sempre una buona visione. Dunque ragazzi, una volta presa la misura del vano luce della nicchia, che misura 560 mm in larghezza e 824 in altezza, iniziamo a realizzare il telaio. Ho qui in laboratorio due listelli da 2 metri, sezione 27 mm per 47 mm. Li taglierò precisamente a metà e daremo una passata veloce alla pialla a spessore. Una volta piallati i 4 listelli, andiamo alla troncatrice e li portiamo a misura. Una volta portati tutti i pezzi a misura, faremo i fori per le viti sui montanti, che l'ho già segnate qui. Controlliamo le diagonali. 993 mm per 993 mm. Perfetto. Bene, ora aspettiamo che la colla asciughi. Nel frattempo iniziamo la costruzione dello sportello. Queste sono le misure dello sportello finito, considerato 1 cm di sormonto su ogni lato del telaio. E lo faremo con listelli da 45 mm per 25 mm, questi 4 qui. Adesso andiamo al banco sega e faremo questo canale qui, 14 mm di profondità per 10 mm di larghezza, che ci servirà per ospitare il compensato da 10 mm dello sportello. Ora che abbiamo creato i canali, porteremo a misura tutti e 4 i listelli. I 2 montanti li faremo da 793 mm. Per quanto riguarda invece i traversi, abbiamo 529 mm il totale, meno gli 88 mm, che è la somma dei 2 listelli, più i 28 mm, che è la profondità del nostro canale. Quindi la misura dei 2 traversi sarà 469 mm. Ora che abbiamo tagliato tutti i listelli a misura, dobbiamo creare un tenone sui 2 traversini per poterlo inserire nel canale che abbiamo creato in precedenza. Bene, una volta fatti tutti i tenoni,
rispettiamo i numerini che abbiamo fatto e facciamo una prova a secco per vedere se è tutto a posto. Perfetto. Ora non ci rimane che preparare il pannello centrale e la misura ce l'abbiamo qui, 469 mm la larghezza, come abbiamo fatto i traversi. Invece per l'altezza abbiamo 705 mm più i 28 dei due canali, fa 733 mm. Ok, appena incollato e tolto la colla in eccesso, se non possedete dei morsetti abbastanza lunghi, si può fare in questo modo. Fissiamo un listello di scarto sul tavolo da lavoro, poggiamo lo sportello e poi mettiamo sempre due scarti, li posizioniamo all'incirca così, abbiamo due punti. E poi con due cunei simili a questi li incastriamo qui. E diamo due colpetti. A posto. Ok ragazzi, lo lasciamo in posizione per almeno 12 ore. E una volta che la colla è asciutta andiamo a montare le cerniere, una qui e una qui. Le cerniere che monterò sono il modello a scodellino, diametro del foro 35 mm e sono denominate collo 0 e basetta H0. Questo perché noi abbiamo bisogno che l'anta sormonti almeno di 1 centimetro il telaio. E adesso ve le faccio vedere in posizione. Una volta che l'anta chiude, ecco qui che sormonterà di 1 centimetro. Quindi la prima cosa da fare è segnare il centro delle due cerniere, dal bordo superiore al bordo inferiore. Calcoliamo 100 mm. Facciamo un segno qui e un segno qui. Questa è l'altezza delle cerniere. Il foro che ospita la cerniera viene fatto a 4 mm dal bordo, quindi se calcoliamo 35 mm il foro diviso 2, 17,5 più 4 mm avremo 21,5. Con la squadretta combinata già impostata a 21 mm e mezzo andremo a fare il secondo segno. Uno qui e uno qui. Ora abbiamo il centro delle cerniere. Impostata la distanza dal bordo con questo listello qui e il centro, foriamo. Una volta montate le cerniere, mettiamo lo sportello precisamente centrato sul telaio. Faremo un segno qui e uno qui. La basetta che serve per la regolazione dell'anta la metteremo centrata.
tutte e due le cerniere. A questo punto prendiamo lo sportello e lo mettiamo in posizione, rispettando i segni di 1 centimetro che abbiamo fatto prima. Così. Prendiamo una matita e segniamo il centro del foro della cerniera. 1, 2, 3 e 4. Con un cacciavite appuntito faremo un piccolo invito per la vite, qui, al centro preciso. 1, 2, rimettiamo lo sportello e montiamo tutto. Adesso che abbiamo montato tutte e due le cerniere, bisogna fare una piccola regolazione. Come vedete, qui c'è tanto spazio, qui poco. Allora, dobbiamo agire su questa vite centrale qui. Questa centrale. Basterà semplicemente avvitarla e l'anta esce fuori. Proviamo. Ok. Ecco qui ragazzi, il nostro piccolo progetto è stato realizzato. Non ho messo nel video le rifiniture e la verniciatura del progettino perché lo scopo del video era costruire e condividere con voi come fare un telaio e uno sportello. Spero che il video vi sia piaciuto e che vi sia stato utile. Detto questo vi saluto, vi ringrazio per la visione e ci vediamo al prossimo progetto Fai da te. Ciao e buon lavoro a tutti!